poesia africana, la cultura africana in genere vanno in questa direzione. Abbiamo visto che le poesie Senghor erano ritmate, ma Senghor prevede l'introduzione proprio della cora all'interno delle poesie, quindi sono già, quando vengono scritte, vengono già pensate con quel ritmo lì. Per noi che facciamo slam attualmente, che è una forma di poesia orale, questa connessione con la cultura africana è fondamentale. Non a caso lo slam, che c'è a Milano e in tutto il mondo, è questa gara di poesia pubblica dove tutti possono entrare a leggere una poesia davanti a un microfono e essere votati dal pubblico. Nasce negli Stati Uniti nel 1986. E da dove nasce? Nasce dagli ambienti jazz, dalla musica jazz, in un club che si chiama Green Mill a Chicago. E il jazz, che cos'è il jazz? Il jazz nasce dalla cultura afroamericana e quindi è un'espressione di questo rapporto tra l'oralità e la poesia molto, molto forte. Prima di leggere una poesia con cui voglio terminare questo mio sintetico intervento, vorrei parlare di un altro sogno che i poeti hanno, e il sogno che i poeti hanno è quello di avere il potere. È un sogno, ed è vero. Senghor raggiunge questa cosa. È un sogno, è inutile far finta di niente. I poeti, gli artisti vogliono comandare, ovviamente non comandare come gli altri, vogliono comandare a modo loro. Anche chi scrive un libro vuole comandare, inutile fare. Vuole comandare, ovviamente si tratta di un potere diverso, costruttivo, partecipato, democratico, ma questo, la volontà di potenza in ognuno di noi è meno male, perché è un sintomo di vita, eccetera. E quindi Senghor raggiunge proprio questo obiettivo. C'est dimanche, j'ai peur de la foule, de mes semblables au visage de pierre, de matour, de verre, qu'habitent les migraines, les ancêtres impatients. Je contemple toits et collines dans la brume, dans la paix, les cheminées sont graves et nues, à leurs pieds dorment mes morts, tous mes rêves fait poussière, tous mes rêves le sang gratuit répandus le long des rues, mêlés au sang des boucheries. Et maintenant de cet observatoire comme de Bayeux, je contemple mes rêves distraits le long des rues, couchés au pied des collines, comme les conducteurs de ma race sur les rives de la Gambie au doux Saloum. De la Seine maintenant, au pied des collines. Laissez-moi penser à mes morts. C'était hier, la Toussaint, l'anniversaire solennel du soleil, et nul souvenir dans aucun cimetière. Ô mort qui avait toujours refusé de mourir, qui avait résisté à la mort, jusqu'en cime, jusqu'en scène, et dans mes veines fragiles, mon sang irréductible, protégez mes rêves comme vous avez fait office. L'immigrateur Cogent, Metz. Au nord, défendez les toits de Paris, dans la brume dominicale, les toits qui protègent mes morts. Que ma tour, dangereusement sûre, je descends dans la rue avec mes frères aux yeux bleus, aux mains dures. Leggerò la parte in italiano, ce l'ho il tuo libro. Sono procurato, anche se penso che la traduzione di Castellaneta sia degna, ma sicuramente la tua di più, perché ovviamente. Allora, si narra di una domenica a Parigi, dove lui ricorda i suoi morti, ed è bella perché è una domenica di novembre, come questa. Questo mi ha illuminato questa poesia che ho trovato proprio così individuato proprio sul treno, e dice: è domenica, ho paura della folla dei miei simili dal volto di pietra, dalla mia torre di vetro abitata dalle emicranie, dagli avi impazienti, contemplo tetti e colline nella bruma, nella pace le ciminiere sono imponenti e nude. Ai loro piedi dormono i miei morti, tutti i miei sogni fatti di polvere, tutti i miei sogni, il sangue gratuito sparso lungo le strade, mescolato al sangue delle carneficine. E ora da questo osservatorio come di periferia contemplo i miei sogni distratti lungo le strade,
stesi ai piedi delle colline, come le guide della mia razza sulle rive del Gambia e del Salum, della Senna, ora, ai piedi delle colline, lasciatemi pensare ai miei morti. Era ieri, ogni istanti, il compleanno solenne del sole, e nessun ricordo in nessun cimitero. O morti che vi siete sempre rifiutati di morire, che avete saputo resistere alla morte, fino nel sine, fino nella Senna e nelle mie vene fragili, il mio sangue irriducibile, proteggete i miei sogni come avete protetto i vostri figli, i migratori dalle gambe sottili. O morti, difendete i tetti di Parigi nella bruma domenicale, i tetti che proteggono i miei morti, che dalla mia torre pericolosamente sicura io scenda nella strada, coi miei fratelli dagli occhi azzurri, dalle mani dure.